E' come l'onda che veniva Anche stasera su chi ha cercato Quello che resta da me, vei te Ince questa spiaggia Fregurato tra os e teuseini Cercando i segni di me e destini Ma quando è sero a man M'accorso che non mi resta Che sabbia è fin Allora, alla fine di questi piccoli sondaggi Di queste cose che abbiamo fatto Non potevamo dimenticare una cosa veramente triste Ma triste, triste, molto triste per questa città Mi spiace non poterti salutare oggi pomeriggio Perché ho degli impegni che avevo preso prima Anche perché non avrei mai pensato di dover dire una cosa del genere Volevo solo dire che Genova ha perso una grande interprete Una grande persona Una persona squisita Una persona a cui tutti volevano bene Non mi dilungo più di tanto Perché sarebbero parole senza senso Dico solo la cosa Ciao Roberta Non ci dimenticheremo mai niente Ciao Non ci dimenticheremo mai niente Via azia a due cavalli marshi E ti dimenticheremo mai niente